Un clima surreale, una cappa di tristezza, nessuna musica di intrattenimento organizzata dalla società della Castrum Favara nella partita contro il Gelbison. Allo stadio Brucoleri ieri pomeriggio si è giocato con gli occhi in campo e con la testa a Marianna Bello, la giovane mamma dispersa nel vallone Cicchillo. I tifosi della curva nord all'ingresso delle squadre in campo hanno esposto uno striscione con la scritta "Uniti nella speranza". Dal punto di vista sportivo, un pareggio che lascia l'amaro in bocca in casa giallo-blu, ma un punto alla fine importante per l'economia della classifica. Se poi si considera la forza e l'organico dell'avversario, il debutto di Nicolò Terranova è più che positivo. Finisce così a reti inviolate la gara contro i campani allo stadio Brucoleri. Il nuovo tecnico sceglie di confermare in gran parte l'11 già rodato, con la sola novità dell'inserimento di Mendes in attacco al posto dello squalificato Nacho Varela. Sul campo Castrum Favara parte forte e subito si rende pericoloso in più occasioni con Kosovan. La partita fila liscio con una leggera supremazia da parte dei favaresi. Il secondo tempo cambia forse un po' di tono con i campani che salgono in cattedra e in più occasioni vanno in avanti rendendosi pericolosi. Ma la vera occasione ce l'ha il Castrum Favara, che prende addirittura una traversa. Ma nonostante il pareggio, la squadra esce tra gli applausi del pubblico, circa 800 spettatori, che ha apprezzato l'impegno e la voglia di reagire. I segnali positivi ci sono, ma serve maggiore concretezza sotto porta per trasformare le occasioni create in punti pesanti. Mercoledì si ritorna subito in campo per la Coppa Italia alle Brucoleri e di turno la nuova Egea Virtus. Ma sentiamo le interviste in sala stampa. Mister Terranova, hai trovato anche l'abbigliamento, la maglietta e hai trovato anche una bella squadra. Sì, ho trovato una bella squadra, lo sapevo, anche perché chi mi ha preceduto lo conosco abbastanza bene. Quindi oggi mi preme fare complimenti a chi fino a sabato scorso ha allenato questa squadra, perché come ho detto ieri in conferenza stampa è una squadra che ha una grande dote, che è quella del coraggio e della dignità umana, quindi quando ci sono queste cose per un allenatore diventa tutto più facile. Un pareggio che forse stava un po' stretto? Sì, se andiamo a guardare l'andamento della gara, sì, il primo tempo sicuramente potevamo fare qualche gol in più, o addirittura potevamo fare 1 o 2 gol. Poi il secondo tempo abbiamo rischiato pure di perderla, quindi nell'economia del campionato è un punto che ci tiriamo stretto, un punto importante contro una squadra che ha investito tanto in questo campionato. Rode un po' non vincere le partite, però si poteva anche perdere. Tu hai visto il Favara dalla tribuna come spettatore, magari spettatore interessato, adesso l'hai seguita in panchina e c'è un po' di differenza. Interessato perché quando siamo fermi dobbiamo guardare un po' di partite, non c'era nessuna programmazione nell'andare a vedere il Favara. Come ho visto il Favara ho visto la Nis, ho visto altre squadre, altre partite, altri campionati, quindi non c'era nulla di preparato. Questa è una squadra che secondo me ha grande prospettiva, è una squadra che però va completata nel suo organico, una squadra che ha poca esperienza. Damin, sembra che niente sia successo in questa settimana, siete scesi in campo motivati, forti, avete giocato e forse un pareggio che vi sta stretto. Beh, intanto buonasera a tutti. Non è cambiato niente perché fortunatamente siamo tutti ragazzi maturi che pensiamo che alla fine andiamo in campo per noi stessi, e quindi se perdiamo noi e se vinciamo noi. Quindi quello che è successo chiaramente in settimana l'abbiamo sentito, siamo restati abbastanza male, però il cammino va avanti, noi dobbiamo raggiungere una meta e si fa tutto per raggiungere questa meta. Com'è stato l'incontro con Terranova?
Oh, bene, bene, adesso pian piano ovviamente ha concetti diversi, man mano lo conosciamo meglio. In settimana giustamente non ha voluto stravolgere nulla perché chiaramente è venuto 2 giorni fa. Ora man mano vedremo i suoi concetti, li capiremo e li metteremo in atto. Torniamo al campo, come è andata la partita? Bene, bene, noi siamo stati molto bravi, diciamo che non abbiamo neanche sofferto, abbiamo sofferto gli ultimi, diciamo, 10-15 minuti perché loro comunque sono un'ottima squadra e complimenti anche alla squadra avversaria, ma io parlo di noi, della Castrum, e siamo scesi con un ottimo atteggiamento. Ti abbiamo visto più volte toccarti il piede alla caviglia. No, vabbè, è stato uno scontro che il numero 9 mi ha preso e mi si è storta un po' la caviglia. Presidente, dopo una settimana molto travagliata, con quello che già abbiamo raccontato, quindi è inutile ripeterlo, le dimissioni degli allenatori, del direttore sportivo e il subito pronto intervento della società, oggi sul campo devo dire che questo pareggio forse al Favara sta un po' stretto. Sì, una bella partita. Lo sapevamo che era una partita difficile con una squadra che è di alto livello. Noi ci siamo fatti trovare pronti, tanto è vero che dopo una settimana di tempesta abbiamo sistemato subito le cose. Come vedete, la cosa importante è anche la società che è presente, io sono sempre presente, sono sempre qua, quindi non ci sono problemi. Il feeling con Terranova si è instaurato subito? Subito, anche perché abbiamo voluto noi fortemente dopo le dimissioni, avevamo capito che poteva essere la persona più giusta e secondo me siamo nell'indirizzo giusto.